E allora, Andrea, che dobbiamo studiare oggi? La prima guerra mondiale. Ah, la prima guerra mondiale. Ma se studi ancora la storia a scuola? Bene, la prima guerra mondiale. Vediamo un po' qua che c'è scritto. Allora, ecco io, La prima guerra mondiale fu il risultato di un lungo periodo di tensioni fra le principali potenze europee. La Germania in particolare voleva imporsi come paese guida del continente. Ma questa cosa non l'ho letta sul giornale l'altro giorno. L'impero austro-ungarico e quello russo vedevano invece minacciato la loro integrità dalle richieste di indipendenza dei diversi popoli sottomessi. Ma va. Lascia perdere, mo te la racconto io. Stamma a sentire. Allora, era il 24 maggio. E cominciò così la guerra all'invasore. Peripiasse il mare di Trieste e sotto il cielo limpido e celeste ed c'è sventolato il tricolore. Le truppe sul confine erano pronte. Il tenente, la guida, il caporale aspettavano ormai solo il segnale per passare l'isolso su quel ponte. La mente andava indietro a quando Roma comandava il mondo e assai lontano era lo straniero. Ma uno squillo di tromba ci diede il via, facendoci svegliare da tanto sonno. Avanti, amici miei. E così sia. 11 battaglie, una carneficina. Ma nonostante tutto dovevamo andare avanti. E la bandiera per noi era l'unico punto di riferimento. E tenerla fra le mani era un onore. Anzi, Andrea, vieni a dare una mano perché qua c'è bisogno di te. Perché il nonno qui comincia a essere stanco di portare da solo sta bandiera. Dai, tieni qua. Beh, lo sai che la bandiera non deve mai toccare per terra. Tienila su, bella, sempre in alto. Armi non ho, se non la voce. Un drappo lacerato su un bastone è il core di chi affronta la tensione, come un prete che alza la sua croce. Sono un facile bersaglio da piazza, ma non me lascio intimorire dalla mitraglia che me vorrebbe steso come una tovaglia, sperando che l'attacco si fermasse. Io so portare bandiera nel profondo, capace di scacciare anche il dolore, pur d'arrivare allo scopo, fino in fondo. Certo sono stato dal Signore, per avere per me tutto l'onore di tenere alto il tricolore. Sul cappello che noi portiamo c'è una lunga penna nera che a noi serve da bandiera su bei monti a guerreggiare poi là su bei monti che noi saremo coglieremo stelline per portarle alle bambine, farle piangere, sospira, poi da là. Su bei monti che noi andremo, pianteremo l'accampamento, prima
viva e viva il corpo degli alpini. Poi la la. Finalmente, Andrea, dopo un anno di sanguinosi tentativi, riuscimmo a conquistare Gorizia, che ormai è ridotta a un cumulo di macerie. E a farlo Aurelio Baruzzi. Lo sai chi era Aurelio Baruzzi? No. Era un giovane, ci avrà avuto 5-6 anni più di te. Un giovane tenente, una mattina, insieme a 2 fanti bombardieri, prese gli nemici prigionieri, con un'azione da bella copertina. Chiese poi d'esse autorizzato, attraversò l'isonzo limaccioso e col coraggio davvero ardimentoso sulla sponda opposta si è trovato. S'alzò come tutta la nazione, pensò agli amici persi per la via, al comandante, al battaglione, e senza traccia di timore sul piazzale della ferrovia fece sventolare il tricolore. La mattina del 5 di agosto si muovevano le truppe italiane per Gorizia, le terre lontane, e dolente ognuno si partì. Sotto l'acqua che cadeva a rovescio grandinavano le palle nemiche, su quei monti, colline e gran valli si moriva dicendo così: o Gorizia, tu sei maledetta, per ogni cuore che sente coscienza, dolorosa ci fu la partenza, e ritorno per molti non fu. Cara moglie, che tu non mi senti, raccomando ai compagni vicini di tenervi da conto i bambini, che io muoio invocando i suoi nomi. Gli acchi signori ufficiali, con le mogli sui letti di lana, schernitori di noi carne umana, questa guerra ci insegna a punire. Gorizia, tu sei maledetta, per ogni cuore che sente coscienza, dolorosa ci fu la partenza, e ritorno per molti non fu. Dolorosa ci fu la partenza, e ritorno per molti non fu. Ma Caporetto, amici, non è stata per noi solo una sconfitta militare, ma una profonda ferita qui, nell'animo. Fracico de pioggia sto mantello, lacera la giubba dal ferro di laniata, opaca la medaglia conquistata, pesante, pesante da portare, e sto cappello. Mo che il tagliamento è abbandonato, con lì pensieri mia vado vagando, cercando di capire qual è il malanno che quasi alla rovina ci ha portato. Nella mente mia c'è un grande affanno, strusciano nel fango gli stivali, e mentre guardo a terra mi domando:
Come curerò questa ferita? Chi difenderà quegli ideali? Cosa ne sarà della mia vita? Poi il Piave, Andrea Sammassettino, non ci si crede. Sul Piave ci siamo ritrovati, ci siamo messi lì, lungo la riva, con le baionette innestate, fermi, non ci si crede. Sul fiume sacro ci ritrovammo in tanti, i nostri sguardi, i nostri giuramenti, pronti a combattere anche con i denti, piuttosto che il nemico venga avanti. Tremendo fu l'impatto con l'impero, per lui era l'ultima occasione e insieme al germanico squadrone combatté da impavido guerriero. Ma la dignità di un popolo ferito scagliammo come un dardo all'aggressore, che ormai pensava d'avecce tramortito. E sul Piave alzammo una barriera fatta d'orgoglio e fulgido valore, a tenere alta dell'Italia la bandiera. E poi Andrea, e poi fu il Grappa, e noi, i ragazzi del 99, l'ultimo insormontabile bastione. Era d'inverno, c'era la neve. La truppa sbannata cercava un appoggio mentre il nemico faceva già sfoggio, come uno che ormai
e se bevi. Era d'inverno e il freddo era tanto. Nelle trincee, sotto i cannoni, duri sul pezzo, i battaglioni, pieni d'eroi dell'italico vanto. Era d'inverno, le mani ghiacciate dello straniero s'attender salire le baionette sulle canne innestate. Era d'inverno, ma il cuore era caldo, mentre sul grappa l'austriaco al dire si spinse sull'errida dal baluardo. Spero che tenete sempre a fianco a me, si sicure chi sta amore, come so sicure te. Oi vita, vita mia, oi cuore, oi questo cuore, si stato amore, o prima e l'ultimo sarai per me. Quanta notte non te vedo, non te stringi in tassi braccia, non te vasa che sa faccia, non te stringi forte in braccia a me. Ma ci danno ma sti suoni, mi fa chiagnere perché vita mia, oi cuore, questo cuore, sei stato prima amore, o prima e l'ultimo saprai per me. Scrive sempre sta contenta, io non penso che te sola, un pensiero mi consola che tu pensi solamente a me. Ah, più belle tutte belle, non è mai più belle te. Ma ormai Andrea si combatteva sotto il fuoco continuo dell'artiglieria e quante case sono andate distrutte dalle granate e quanti bambini hanno perso la spensieratezza, i giochi, la vita. E mo che infuria la battaglia,
mi sono nascosto fra i rudi straziati di una casa dai trascorsi sfortunati, cercando di sfuggire alla mitraia. E fra le pietre carcinacci, una bambola di pezzo ci ho trovato, che quasi con i piedi sono inciampato mentre mi muovevo fra sti stracci. Chissà dove sarà la padroncina, se prima dello scoppio sia scappata o sotto alle macerie della cucina. Ma sta povera cosa impolverata sul cuore me l'ho messa e l'ho baciata, pensando Isa mia, figlia adorata. Era l'alba del 15 giugno. Dopo tant'ore di cannonate, sotto una coltre di nebbie sparate, ce li ritrovammo proprio sul Grugno. Lasciata d'un botto la linea avanzata, tutti alla corda e senza recede. Ma anche su questa ci mettono piede. E allora indietro, al corpo d'armata. Persa Nervesa e mezzo Montello, già era invasa dagli squadroni pronti a concludere l'annoso duello. Ma gli lancieri gli andarono addosso e poi larditi come leoni a fargli capire che ancora duro era l'osso. Adesso Andrea, ti devo lasciare un attimo, devo andare a trovare zio Beppino. E allora, come stai mio vecchio amico? So giorni che cerchiamo di avanzare, ma non c'è verso di farli rinunciare. E in ogni posto c'è sta l'ombra del nemico. Oh, lo sai che il comandante ci ha detto che ci avrà una citazione e sul dispaccio dell'operazione sarà evocata in modo altisonante. Pensa che soddisfazione veder tuo nome scritto in grosso fra quelli degli eroi del battaglione. Io adesso devo andare, ma domani tornerò col tricolore a vedere se la terra che c'hai addosso avesse fatto nascere qualche fiore. Ciao Beppino.
lassù tra le rocce, dove fui sotterrato, troverai uno spiazzo pieno di stelle alpine, bagnate dal mio sangue. Una piccola croce è scolpita tra le rocce. Fra quelle stelle ora cresce l'erba e io lì sotto dormo tranquillo. Cogli una stella alpina in ricordo del nostro amore. Dalle un bacio e nascondila nel seno. E quando sei sola in casa e preghi di cuore per me, il mio spirito ti avvolgerà. Io e la stella siamo con te. Qualche chiase tu sei sole e di cor tu bei sparme il mio sperda cor ti svuole io che la stelle ho con te il mio spirito ti svuole io e la stella sì con te. Quanti amici, Vincenzo? Ma perché ti chiamo Vincenzo? Vedi il nonno ogni tanto. Andrea, quanti amici ho visto morire? Con le montagne negli occhi, il cappello sulla testa e l'Italia nel cuore. Vieni con me. Prendilo tu sto cappello. Guarda che il cappello per un alpino è una cosa importante, quasi sacro. Delle vette, Signore, incontrastato, contra il nemico, lanciato all'offensiva, chiamato all'azione decisiva, dal freddo dell'inverno, ormai temprato. Solo con te stesso il tuo moschetto, con quella lama piantata sulla canna, pronta a quel che il generale comanda, da soldato dell'ordine a rispetto. E contro i cannoni e i corpi de mitraglia, la forza del coraggio, con quella dignità che è proprio di chi affronta la battaglia. E quando che sarai andato avanti, la penna mozza nel cuore rimarrà di tutti quelli che ci avrai davanti. Milano non si ferma più.
E il 15 giugno del 18, André, contro di noi, sul Grappa, sul Montello, sul Piave, s'abbatté il nemico. Ma dopo una settimana di durissimi scontri, arrivò finalmente al comando supremo la missiva che tutti aspettavano. Signor generale, ho l'onore di informarla che il nemico, senza manco la cibare, la truppa sua riporta retro, ma sul Piave battono i cannoni, l'aerei e mitragliano le sponne, eppure il fiume agita le onde a fargli entrare l'acqua nei polmoni. Ormai sconfitto da tanta resistenza, sempre più vicino al suo tracollo, si è reso conto della nostra consistenza e nella prostrazione dell'impero, con l'ossa rotte e i piedi a mollo, indietro se ne torna lo straniero. Tre pezzi di stoffa tra loro cuciti. Il verde dei prati e delle pianure, il bianco della neve e delle creature, il rosso del sangue di tutti gli antichi. Nel vento si increspa di tanto dolore, poi torna tesa come una spada che l'aria taglia indicando la strada della difesa del proprio valore. Sotto la pioggia sembra farsi piccina, ma non appena che il sole riappare sventola fiera come nostra eroina. Nel nome suo tona forte il cannone, dal Grappa al Piave e pure dal mare. Per pezzi di stoffa, una sola nazione. Benedetto de chiude col nemico la partenza. Il giorno fu quello della ricorrenza per la Vallonta subita a Caporetto. La terra e l'acqua si misero nel metro, dal Grappa si sparava coi cannoni, sul Piave si passava coi barconi e tutto intorno era il lazzaretto. Ma nulla poté più fermare l'ardore, e quando il sole illuminò le creste, scacciato fu per sempre l'invasore. Libera Vittorio, poi anche Trento, e infine fu la volta di Trieste, e la vittoria sciolse l'aria al vento. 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 Fratelli d'Italia, l'Italia se
si è cinta la testa, dov'è la vittoria, le porga la chioma, che schiava di Roma il Dio la creò. Stringiamoci alla corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci alla corte, siamo pronti